tutti, continuo con la lettura di Vocanti. L'Odusia. I contesti di fruizione. La traduzione della Odissea dovette nascere dall'attività a cui abbiamo già accennato, di Andronico come grammatico, cioè come insegnante di lingua e di letteratura, e più precisamente dalla esigenza di avere un testo poetico latino da leggere e da commentare con gli allievi, confrontandoli con l'originale greco. Ciò non esclude affatto che il poeta possa aver tenuto anche letture pubbliche di quel testo, aperte a un uditorio più ampio di quelli costituito dai suoi studenti. Caratteristiche e finalità della traduzione. Conserviamo della Odusia il titolo e la traslitterazione nel latino arcaico del termine greco Odisseia. Una trentina di frammenti, quasi tutti costituiti da un solo verso. Essi testimoniano il carattere dotto della traduzione, intesa come un libero adattamento dell'originale greco, e rivelano l'intento di romanizzare il testo, cioè di assimilarlo alla cultura romana in modo tale che il destinatario vi riconosca accanto al nuovo e diverso anche qualcosa di familiare. Tale intento è dimostrato innanzitutto dalla scelta di Sartunio, antico verso italico al posto dell'esametro omerico, ma anche della adozione di alcuni procedimenti stilistici che erano proprio a Roma dei Carmina, come la allitterazione e il parallelismo. L'incipit della Odusia. Ecco il primo verso del poema che introduce la figura del protagonista Odisseo. Virun mihi, Kamenan inzese versuntum. Narrami, o Carmena, l'uomo astuto. Esso riproduce la parte iniziale del primo verso della Odisseia, che tradotto parola per parola dice: l'uomo a me narra, o musa dalle monte astuzie. Notiamo la volontà di romanizzare il testo nella sostituzione della musa greca con la Camena latina. Le Camena erano divinità italica delle fonti cui i romani attribuivano qualità profetica e divinatorie. Perciò essi sono assimilati alle dee greche ispiratrici di poesia. Da notare anche la allitterazione che lega tra loro a livello fonico la prima e l'ultima parola del verso, sottolineando il nesso grammaticale sostantivo-aggettivo virum versuntum. L'epica eroica e la epica storica. La epica eroica e quella storica presentano alcune caratteristiche comuni. Impostazione narrativa, che le differenzia sia della epica disdalica, che è espositiva, sia da altri generi come la poesia lirica e le opere teatrali. Il racconto è svolto da una voce narrante esterna, ma è possibile che i personaggi diventino a loro volta narratori interni di parti della vicenda, come nella Odisseia, quando Odisseo racconta le sue peripezie al re di Feassi. La materia mitico-storica. L'epica eroica racconta eventi che si collocano in un passato remoto e leggendario, mentre l'epica storica tratta di eventi recenti realmente verificatisi, anche se non mancano recuperi del mito, variamente collegato alle vicende. Ad esempio, un mito può illustrare l'origine dei fatti, di luogo, di usanza. In questo caso si parla di mito esiologico, del greco aition, causa. La grandezza dei personaggi. L'epica ha come protagonista eroi, esseri semidivini come Achille, figure nobili, re e principi,
ma ao loro fianco agiscono anche personaggi di varia estrazione, dagli umili alle divinità. Nell'epica storica i personaggi sono uomini realmente vissuti o inventati secondo criteri di verosimiglianza. In ogni caso, l'eroe epico presenta qualità eccezionali, forza, coraggio, determinazione che lo differenziano da un uomo comune. Quindi, come ho letto malissimo, faccio il riassunto. C'è l'epica e c'è la epica storica, ok? La epica eroica e la epica storica. La epica eroica parliamo di semidei o dei che nello svolgimento della narrativa trovi anche delle persone comuni, persone reali, però il personaggio principale è semidivino. Mentre nella epica storica sono degli uomini, delle persone che comunque presentano delle qualità eroiche, coraggio e eccetera, però sono uomini normali, ok? La forma poetica è lo stile alto, adeguata alla nobiltà degli argomenti trattati. L'utilizzo di formula e di epiteti esornativi, aggettivi che non aggiungono alcuna informazione importante o nuova, come rapido dardo, o patronimici, aggettivi che indicano la origine paterna, ad esempio Pelide, figlio di Peleo. La frequenza di similitudini e descrizione di personaggi, luoghi, oggetti, rituali. Na epica omerica, in particolare, le descrizioni svolgevano la funzione di tramandare alla memoria conoscenze pratiche e religiose. La presenza di topoi, ossia situazioni, tema e motivi ricorrenti come i cataloghi, cioè le rassegne, per lo più di eserciti di condottieri, le scene di battaglia e di duelli, sacrifici ai dei, i sogni profetici e nella epica eroica anche i concili della divinità. Intracciamo ora queste caratteristiche in un brano della Odisseia. Odisseo, ritornato a Itaca, sotto le mentite spoglie di un mendicante, dopo essersi rivelato nella gara dell'arco che egli solo sa tendere, la gara funesta a cui fa riferimento il verso 5, dà inizio alla strage dei pretendenti alle nozze con Penelope e al regno, che da anni frequentano il palazzo dilapidandone le ricchezze. Il testo greco è in esametri, 1, 2, 3, 4, 5, 6 versi. Si colloca nel tempo remoto e leggendario degli anni successivi alla caduta di Troia. Allora si denudò dei cenci la corte Odisseo, balzò sulla gran soglia, l'arco tenendo e la faretra, piena di frecce, e versò i dardi rapidi. Lì, davanti ai suoi piedi, e parlò ai pretendenti: questa gara funesta è finita.